Gratisci un bicchiere di vino? Bell'idea, grazie. E' permesso? Ciao, ciao Delfo. Ciao. Cercava Renzo. Renzo non c'è. Lo vuoi anche tu un bicchiere di vino? E va bene. Un goccetto solamente, però, eh? Salute. Salute, la tua. Salute. Buono. Vado a prendere i taralli, eh? Lei non beve, signorina? Venga con me, che adesso ce lo faccio assaggiare io un bicchiere di vino. Ma quello vero, però. Dove a prendere i tari, eh? Grazie a tutti